andando da fare. Portateli fuori. Casati, ragazzi. È necessario questo affare. Sì, se vuoi rimanere viva lo devi mettere. Oh, ti dispiace, per favore. Scusa, bello, ma sei un mastino, devi fare più piano. Il mio amico ha un problema. Non ha mai messo un vestito a una donna prima. Sì, ci puoi giurare, Stitch. È divertente, vero? Porca troia! Mi dispiace. È tutto a posto? Sì, certo. Sì, sto bene. È meglio che ti tenga forte. Buonasera. Ah, hai la voce di un angelo che dà piacere ad ogni recondita parte del mio essere. I tuoi dolci strilli, mia cara, direi che sono musica perfetta per una serata romantica. Cenetta per due. Non aver paura, tesoro. Io sono il messaggero dell'amore, mandato per portarti notizie liete e la promessa di una nuova estasi. Accomodati. Un po' di questo champagne ci metterà più a nostro agio, vedrai. Preghiamo. Stiamo per atterrare. Giù la testa. Nostro Signore, accompagnaci nella ricerca di quell'eretico figlio di puttana. Benedici la nostra missione e dacci la forza di uccidere qualunque cosa ci passi davanti e fa che tutte le nostre ferite siano solo fisiche. Amen. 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 Ora sì che mi sento davvero al sicuro. Tu no. Posso farti una domanda? Cos'è successo alla testa del sergente? È stato durante l'ultima guerra. È precipitato con uno shuttle su Crylenium. Gli ha portato via metà del cranio. Ma è comunque riuscito a portare in spalla un marine ferito per 15 miglia, fino alle nostre linee. Accidenti. È ancora vivo? Quel tizio che ha trasportato sulle spalle. Oh, sì, sì, è vivo. Se la si può chiamare vita. Alla più bella donna di tutto l'universo, la principessa Zarina, la mia futura sposa. La tua sposa? La tua sposa? Ma come ti permetti? Tu lo sai chi sono io? Io sono la figlia di un grande re. E un giorno tu diventerai regina e sarà proprio il tuo sangue reale, mia signora, a fare di me un re. Cosa? Tu? Un re? Ridi pure, mia cara, ma le cose andranno come voglio io. Io sono un uomo in mezzo agli uomini e non voglio più essere trattato come un cane randagio. D'ora in avanti tutti in questo miserabile universo si inginocchieranno di fronte a me. E se non lo faranno, via le loro teste! Posticino, signore. Ho visto di peggio. Sei mai stato a Detroit? Hai mai combattuto prima d'ora? Sì, ho combattuto parecchie volte. E non hai un po' di paura? Stai scherzando? Certo che ho paura. E anche tutti gli altri ce l'hanno. Fa parte del mestiere. Sai, combattiamo meglio quando siamo spaventati. Capito che intendo? Sì, penso di sì. Non ti sposerò mai, mai! Preferirei morire piuttosto. Preferiresti morire oppure preferiresti diventare ricca? Come hai detto? Tuo padre, il re, non ha un solo centesimo nei suoi forzieri. È solo un vecchio pazzo che ha dato le sue ricchezze ai suoi fedeli sudditi, lasciandoti completamente a bocca asciutta. Mio padre ha fatto un gesto nobile. Ha fatto un gesto stupido. Io ti renderò ricca oltre ogni immaginazione possibile. Ah, davvero?
Oh, sì, davvero. Ma sono meravigliose. E dove le ho prese? Ce ne sono molte di più. Stai cominciando a interessarmi? Vagamente. Aki, tocca a te. Guarda sullo schermo. Va a controllare. Ho preso possesso di un corpo nuovo e ancora non ho svelato nessuno il mio piccolo segreto.